Anche la Sicilia è interessata dall'ondata di maltempo che si abbatterà per tutta la settimana con neve e temperature polari in tutta Italia. Farà un po' meno freddo della settimana scorsa e almeno nell'ovest dell'isola saremo graziati dalla legge dei giorni della merla, quelli più freddi dell'anno, ieri, oggi e domani. A Palermo il vento soffia da levante per quasi tutto il giorno, sarà moderato per diventare più forte in serata. Qualche pioggia domattina e fenomeni più intensi dal pomeriggio e fino a metà mattinata di mercoledì. Nel frattempo il vento si sarà messo a soffiare da ponente e le temperature resteranno bassine. Giovedì il vento girerà a libeccio e ci saranno ampie schiarite, mentre venerdì tornerà la pioggia, anche se solo nelle ore centrali della giornata. Sabato sarà il vento a farla da padrone, il libeccio soffierà forte per tutta la giornata. La stessa situazione descritta per Palermo può essere estesa anche alla Sicilia occidentale, tranne che per una botta di scirocco giovedì nell'Agrigentino, che girerà a ponente solo venerdì mattina. Nella Sicilia centrale dovrebbe piovere, la temperatura non dovrebbe superare gli 8 gradi, attenuazione dei fenomeni nel corso della notte, ripresa della pioggia nel pomeriggio di domani per tutta la notte successiva. Giovedì schiarite ma temperature rigide. Venerdì ancora pioggia, ma in serata potrebbe addirittura nevicare nel Nisseno e nell'Ennese. Per quanto riguarda la Sicilia orientale, inizio di settimana decisamente bagnato per tutto l'est, piogge abbondanti previste da oggi fino a mercoledì mattina, poi schiarite giovedì e parte di venerdì quando tornerà a piovere. Sabato tornerà a farsi vedere il sole, ma sarà un sole freddo visto che le temperature si manterranno abbondantemente sotto i 7 gradi, almeno nel catanese. Andrà un po' meglio nelle zone di Messina e di Siracusa.